Noi siamo i centi della capitale E ci chiamano sto popolo laziale Se guardi su nel cielo non ti devi spaventà E' bianco azzurro come il nostro cuore E' bianco azzurro come siamo noi E' laziale, e' laziale Sei la meglio al mondo che c'è E' laziale, e' laziale E tutti insieme gliene famo tre E tutti insieme gliene famo tre E' il primo con il secondo gliene famo tre Amici, laziale non, bentornati prete d'olimpico Madonna mia che sudata, che sudata sono fracido, che sudata Nonostante il dominio, almeno al secondo tempo dominio totale I primi dieci minuti pazzeschi, cioè stravaganti, incredibili Poi abbiamo fatto un po' giocare e poi insomma siamo tornati noi Una sudata incredibile perché non si può mai stare tranquilli Qua non si può stare mai tranquilli Sul 2-0 ancora c'avevo paura Allora, innanzitutto Correa, io lo insulto ogni singola partita perché non la passa Perché vuole fare tutto da solo Oggi sontuoso, Correa sontuoso Con la doppietta mancata tripletta E poi che c'è stato? E poi c'è stato C'è stato Oggi, Madonna Lei va insuperabile Lei va un cavolo di muro Radu Radu Fantasmagorico Marusi c'è pazzesco Lulic Lulic, Madonna quando è in giornata Non ce n'è per nessuno Calabria Se lo sogna stanotte E quell'altro, e quell'altro, quell'altro, quell'altro Pure quello se segna Lazzari se sogna stanotte Se lo sogna Lazzari stanotte Manca poco Cioè, alla fine è entrato in Karate Kid su Reina Reina è un sasso se è fatto male lui Va su Rubata Rubata pazzesca In modo pazzesco Rubata, strarubata Incredibile Perché il secondo gol era da annullare Il primo gol Cioè, il secondo gol Che poi ci hanno annullato per fuorigioco Di una punta di scartino Il secondo gol Fatto da noi da annullare tantissimo Perché lei va Non prende mai la palla Prende prima la gamba De Manzu Ma noi ce ne sbattiamo Perché ci hanno rubato una partita Mi dispiace Che ci siamo tutti rivendicati col Napoli Col Milan Cioè, avrebbe dovuto rivendicarci In una partita con Di Bello Però ci Il caso E tutto ci torna Ci hanno rubato la partita col Napoli E oggi noi ce la rubiamo col Milan Ripeto Mi dispiace di rubarla contro il Milan Però Io vedo Noi ce ne sbattiamo Chi altro? Chi altro? Chi altro? Ciro Ciro che apprende Ha fatto uno scavetto Ciro ha fatto un cucchiaio Pazzesco Ha preso il palo Poi per era non c'è riuscito Murice è entrato Inutile come sempre Però va bene Cioè, alla fine Alla fine Dopo che ha sentito i mobili Tutti fuori Ha allevato tutti in zaghi Tutti Luisa Alberto Io ho visto Luisa Alberto Ridere dopo essere stato sostituito Non accadeva Da un sacco di tempo Mai successo forse Tutti i mobili Tutti i chissari Devono Ha allevato tutti i mobili Luisa Alberto Ha allevato lei Va tutti fuori Tutti via Tutti a dormire Tutti a riposo Madonna Fantastica Scusa Scusa Scusami Scusami Pepe Scusami Pepe Se ho osato dubitare di te Scusami Se ho osato dubitare di te Non lo faccio più Te lo giuro Non lo faccio più Basta Non lo farò mai più Pepe Forever Alone Ma appunto Ieri La scorsa partita Era stata una svista Una giornata No Ma mamma mia Oggi sono tuo Sorena Ma poi tutti Ma chi mi sono scordato Lazzari Lazzari Madonna Motoguzzi Aveva pure segnato Per quel fuorigioco Oggi Lazzari Non ce n'era per nessuno Ripeto Il Solo sognava Stanotte Mamma mia Mamma mia Mamma mia E siamo lì E siamo lì Se vinciamo col Napoli Se non c'era di bello Non ce la rubavano Non ne vinciamo col Napoli Stavamo a secondi Tipo Stavamo là Stavamo Eh ma I rimpianti sono tanti Se vincevi col Verona Se non c'è Tante Tanti punti buttati Mo Speriamo settimana prossima Che c'è star Genoa Senza Cervi Perché mi sa che è stato a Moneto Mi sa che era diffidato Vediamo un po' Che riusciamo a fare Ma ce la vinci Mamma mia Cioè io voglio Il rinnovo Oggi Gli Radu Lulis Non so se ce la può fare Ma se potessi farlo Rinnoverai pure Lulis Anche come quarta opzione Però Lulis Mi dava veramente Una carica Incredibile Penso anche In ambiente spogliatoio Eppure In rinnovo Mamma mia Oggi bellissimi Tutti bellissimi Scorsa partita pure Saremmo stati belli Se non ce l'avessimo Se non ce l'avessero Indirizzata Agli albitri Però Insomma Vabbè Dai su Ci stiamo riprendendo Piano piano Ci stiamo riprendendo Bello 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 Altre No Mi sono scordato Mi sono scordato Le pere Vabbè Le tre pere Le tre pere ideali Le tre pere Le tre pere Mamma mia Ciro pure Che gol Che ha fatto La scroppata De Maru Si c'è sulla fascia Oggi Milinkovic Pure sontuoso Milinkovic Ovviamente Non ce l'aveva per nessuno Sontuoso In In A centrocampo Primeggiava su tutti Bellissimo Appura c'è Non ce l'avevano affatto Passare nessuno Tutti Tutti bellissimi Tutti bellissimi In ugual modo Fantastici Pure per era alla fine Bello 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 Ragazzi Amici Lazio e Lennone Noi ci vediamo Settimana prossima Per parlare di Lazio e Ceno Speriamo Speriamo Di continuare così Speriamo di arrivare in Champions Per magari uscire Ai gironi Per tornare in Europa Perché tanto in Champions Che ci fanno Tanto non ci passiamo Ragazzi Arrivo a iscrivervi Condividere il video Lasciate mi piace Attivate la campanella Commentate qua sotto Gioite Quello che vi pare Tutte le emozioni a caldo Noi ci vediamo Al prossimo video Razzuoli Sempre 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 Forza Lazio Grazie Mua, dai